Non c'è gritta! Dicen! Non c'è schone! Dicen! Non c'è schone! Non c'è schone! Non c'è schone! Siamo schasi! Siamo schoni! Siamo schasi! E ora che venite a parlare un'epoca? Ci sono un parloro! E venga gli oli! Vogliamo gli oli! E' un'epoca di una merda! Io ci sono sempre stata, io ci sono sempre stata, siamo questi! Doviamo ridere sulle puoi. andate fino alla fine vogliamo sbagliare con il tuo culo stiamo allontando più alla fine vogliamo gli oi ci siamo scissati siamo scassi sono scassi e lo chiamo ma come gli hanno allontato fino adesso siamo corresti e poi farò così e poi farò così andiamo giù ci stichia la colpa di questi un po' un po' un po' sono stati militosi con me con me e allora e l'abbiamo dato fino adesso e lui vai e lui vai aspettiamo fino alla fine noi ci stiamo dato tutti ci sfondiamo tutti così non abbiamo capito io ce l'ammetto oh io ce l'ho sempre messo ma stessili ste ma io spunto sangue stiamo spuntando sangue stiamo spuntando sangue stiamo tutti stiamo tutti dipostando ho negozi io non correri deve correre voi e non andare per il mondo gentleman stiamo었다 Non senti niente, non senti niente, non hai fatto perdere il cuore, non hai fatto perdere il cuore, non hai fatto perdere il cuore. E qua ci sei, quanto sei san passato? Io sono stati, ma c'è una tangenzia, lo vedi che ti vedo io, perché io vorrei venire a Cisera.